Salve cari pazienti, oggi parleremo del bruxismo, le cause e quindi i rimedi. Il bruxismo non è altro che una parafunzione, quindi si vengono a creare delle corrosioni, delle usure praticamente sugli elementi dentari, il classico digrignamento dei denti, quel rumore diciamo continuo, prevalentemente questo avviene di notte, è dovuto per una serie di cose, stress, ansia, nervosismo, cattiva occlusione, e quindi tutto questo va curato, in quanto il bruxismo, oltre ad usurare e a rovinare gli elementi dentari, crea anche altri problemi tipo articolari, mal di testa, cefalee, per cui va valutata e va studiata attentamente la procedura da adottare per risolvere il problema con un giusto piano di cura e trattamento. In genere si utilizzano dei bite, che sono delle mascherine che vengono apposte sui denti, le quali svolgono delle funzioni particolari in modo tale da creare degli spessori e cercando di andare a vincolare la masticazione, quindi l'articolazione, la chiusura, la forza dei denti. Tutto questo ovviamente, come dicevo prima, va pianificato attentamente con degli esami specifici. Quindi curate tranquillamente i vostri denti in modo tale da donare a voi uno splendido sorriso. Saluti a tutti, dottor Sabato D'Argenio.